in celebrazione del mio utero di Anne Sexton. Io sono uccelli, un frullo d'ali. Volevano ascoltarti, ma non lo faranno. Hanno detto che eri smisuratamente vuoto, ma non è vero. Hanno detto che eri affetto da malattia mortale, ma si sbagliavano. Canti come una scolaretta, non sei straziato. Dolce peso, in celebrazione della donna che sono e dell'anima della donna che sono e della creatura centrale delle sue delizie, io canto per te. Oso vivere. Salve spirito, salve coppa. Lega, stringi, accogli coperto che contiene. Salve suolo dei campi, benvenute radici. Ogni cellula ha vita. Ce n'è abbastanza qui per soddisfare una nazione. È già abbastanza che il popolo possegga questi beni. Ogni individuo, ogni comunità dovrà dire di lui: è cosa buona quest'anno poter seminare di nuovo e pensare al futuro raccolto. Il carbone ho preannunciato è scongiurato. Un coro di donne lo canta. Una sta mandando accidenti alla macchina in una fabbrica di scarpe. Una sta accudendo le foche all'acquario. Una si imbambola alla guida della sua Ford. Una sta riscuotendo pedaggi al casello. Una irrustia staccavalcioni di un violoncello. Una sta armeggiando con le pentole fra i fornelli in Egitto. Una sta dipingendo con l'urluna le pareti della camera da letto. Una sta morendo, ma ripensa a una colazione. Una si stiracchia sulla stuoia in Thailandia. Una sta fissando fuori dal finestrino di un treno nel bel mezzo del Wyoming. E una è dovunque, alcune sono dappertutto e tutte sembra che stiano cantando, sebbene certune non azzecchino nota. Dolce peso, in celebrazione della donna che sono. Fammi portare una sciarpa lunga 3 metri, fammi suonare la batteria per i 19enni, fammi portare la ciotola per l'offerta, se quella è la mia parte. Fammi studiare il tessuto cardiovascolare, fammi osservare la distanza angolare delle meteore, fammi succhiare il gambo dei fiori, se quella è la mia parte. Fammi mimare figure tribali, se quella è la mia parte. Per questa cosa di cui il corpo ha bisogno, fammi cantare per il mangiare, per il baciare, per ciò che è giusto, sì.